Salve, bentrovate e bentrovati. In questa puntata ci occuperemo di verbi, in particolare della riduzione nel nostro italiano regionale sardo del sistema dei tempi verbali dell'italiano standard, di alcune formazioni ausiliari con l'uso del participio passato e dell'uso del gerundio. Ci limitiamo ad accennare alla semplificazione che riguarda i tempi verbali che esprimono azioni svoltesi nel passato, tralasciando invece le altre semplificazioni che riguardano tempi e modi verbali come la sostituzione del futuro con l'indicativo presente. Pensiamo a frasi come la prossima settimana vado a Nuoro in luogo della prossima settimana andrò a Nuoro, o l'uso dell'imperfetto indicativo con il valore del condizionale, come nell'esempio se l'avessi saputo glielo dicevo, in luogo di se l'avessi saputo glielo avrei detto. Restiamo quindi nell'ambito dell'indicativo e del sistema dei tempi verbali che riguardano il passato. Intanto va detto che la sostituzione del passato remoto con il passato prossimo è una tendenza generale che nell'ultimo cinquantennio si manifesta nell'italiano parlato in ogni area d'Italia, ad eccezione della Toscana. Non è quindi una caratteristica esclusiva dell'italiano parlato in Sardegna. Tuttavia, da noi, specialmente nella parte centro-meridionale dell'isola, ma anche in quella centro-settentrionale, a dire il vero, si assiste alla sostituzione del passato remoto con il passato prossimo quando l'avvenimento di cui parliamo si colloca lungo l'asse temporale in un momento vicino o comunque non molto distante da quello dell'enunciazione. Mi spiego meglio con qualche esempio. A Oristano, per esempio, per dire nel campionato 2021-2022 il Cagliari retrocesse in Serie B, preferiamo dire nel campionato 21-22 il Cagliari è retrocesso in Serie B. Oppure, invece di dire mi diplomai nel 1987, preferiamo dire mi sono diplomato nel 1987, sostituendo quindi il passato remoto, che pure ci starebbe bene nell'italiano standard con questa tipologia di frasi, con il passato prossimo. Se invece l'avvenimento di cui parliamo si colloca lungo l'asse temporale in un momento distante da quello dell'enunciazione, preferiamo ricorrere al trapassato prossimo e quindi diciamo che nella stagione 1969-70 il Cagliari aveva vinto lo scudetto, invece di dire vinse lo scudetto, oppure il mio nonno, o con l'omissione dell'articolo determinativo, mio nonno aveva fatto la prima guerra mondiale in luogo di mio nonno fece la prima guerra mondiale. Tutto questo ovviamente a scapito del passato remoto. Un altro fenomeno morfosintattico che caratterizza il nostro italiano regionale di Sardegna è quello di alcune formazioni ausiliari con il participio passato, specie quelle con l'impiego del verbo volere per esprimere il concetto di dovere o dover essere. Nell'italiano standard il verbo che svolge questa funzione è il verbo andare. Cioè, se io in italiano standard dico il libro va restituito al proprietario, significa che il libro deve essere restituito al proprietario. E nell'italiano regionale parlato in Sardegna, noi nella nostra isola per esprimere il concetto di dovere o dover essere
utilizziamo spesso non il verbo andare come nell'italiano standard, bensì il verbo volere. Il libro vuole restituito al proprietario. C'è un po' di polvere, il tavolo vuole pulito. L'impasto è duro e vuole ammorbidito con del latte. Ines Loi Corvetto, nel suo L'italiano regionale di Sardegna, ci presenta degli altri esempi come la casa vuole pagata, la serratura vuole cambiata e così via. Da dove ci deriva questo uso, cioè la selezione del verbo volere in luogo del verbo andare? Beh, ci deriva dalla corrispondente scelta dagli usi che troviamo in lingua sarda, perché in sardo noi diciamo sadommu bolli pagada o sugriammini bollidi arremprasau, bollidi postunnou. Ci soffermiamo qualche minuto infine per ricordare l'uso particolare che in Sardegna facciamo del modo gerundio. Inizio col dire che l'aspetto progressivo dell'azione, cioè quello che esprime il suo svolgimento, nell'italiano standard si può esprimere in due modi. O con la perifrasi sto più il gerundio, quindi sto leggendo, sto guardando la TV, sto parlando con il vicino, oppure con il semplice presente indicativo o con l'imperfetto indicativo, quindi leggo o leggevo se l'azione si colloca nel passato, guardo la TV o guardavo la TV, parlo con il vicino o parlavo con il vicino. Ebbene, nel nostro italiano, fra le due modalità per indicare l'aspetto progressivo, preferiamo la prima, cioè quella con la perifrasi sto più gerundio, che è sì prevista nell'italiano standard, come abbiamo detto, ma in Sardegna si presenta con una elevata frequenza d'uso, favorita verosimilmente dalla somiglianza con la modalità di esprimere l'aspetto progressivo che troviamo in sardo, dove si rende con la perifrasi essi prusu gerundiu. Cioè in sardo se qualcuno mi chiede itas effendi, noi rispondiamo seu ligendi o anche direttamente ligendi con l'impiego del solo gerundio. Seu gastiendis delle visioni o castiendis delle visioni. Seu chistionendi con suigiu o anche chistionendi con suigiu e così via. Ma posso rispondere anche con la perifrasi ammegu de più infinito e quindi ammegu de ligi, ammegu de castiais delle visioni, ammegu de chistionai con subigiu, eccetera. A livello poi di italiano regionale di Sardegna, ma connotato però popolarmente, quindi a livello italiano regionale basso, ci riferiamo cioè all'italiano tipico di parlanti di bassa estrazione socioculturale, quello parlato da persone con un basso livello di istruzione, può capitare in Sardegna anche di sentire frasi come sono leggendo, sono guardando la televisione, sono parlando con il vicino, eccetera. Ma come ci ricorda Roberta Caddeo, se un'espressione come sono guardando la televisione suona come inaccettabile per i parlanti di cultura medio-alta, delle frasi invece come ero mezz'ora facendo telefonate a destra e a manca o ero mezz'ora cercando parcheggio lo sono molto meno, cioè queste si sentono molto di più anche pronunciate da parlanti che hanno un livello di istruzione medio-alto. Ora, nel caso del gerundio usato per esprimere l'aspetto progressivo, non siamo in presenza di una devianza dallo standard. Abbiamo detto che è una delle possibilità contemplate, previste dall'italiano standard.
ma la presenza di un costrutto simile in sardo ci porta a escludere o a usare di meno altri costrutti che potremmo invece tranquillamente utilizzare e che sono previsti dall'italiano standard. Oltre ad essere la modalità preferita dai sardi per esprimere l'aspetto progressivo, Ines Loi Corvetto, ma anche Cristina Lavinio, ci ricordano che il gerundio può assumere nell'italiano regionale di Sardegna anche la funzione di risposta a una domanda che contiene una costruzione gerundiale. Per esempio, in risposta alla domanda «che stai facendo?». Ecco, noi rispondiamo spesso con il semplice gerundio mangiando, leggendo, guardando la TV. Ma in Sardegna può sostituire una preposizione dipendente e quindi Antonio ascolta la radio mangiando, cioè mentre mangia, oppure può esprimere l'oggetto verbale in connessione con i verbi di percezione, cioè con i verbi sensoriali. L'ho visto correndo, l'ho sentito urlando, l'ho visto entrando in chiesa e così via. Cioè da noi in Sardegna, in una frase come Maria ha visto Paolo o con l'accusativo preposizionale a Paolo entrando in chiesa, la maggior parte dei sardi intende dire e capisce che chi entra in chiesa è Paolo e non Maria, come invece è previsto dall'italiano standard. Roberta Caddeo ha documentato nell'italiano regionale della zona di Cagliari espressioni come «Mi trovo il bibliotecario sul bancone dormendo, russando proprio, ti dico solo questo. Aiuto, il piccione, Madonna, l'ho visto planando» e così via. La Caddeo ha documentato nell'italiano regionale della zona di Cagliari la comparsa assai frequente del gerundio in perifrasi formate con il verbo rimanere, cioè nella frase compare il verbo rimanere più il gerundio. Vado a metterlo in carica, se no rimane tutta la notte suonando, tanto poi rimane tutto il tempo polemizzando. Se non si soffia il naso rimane 20 minuti starnutendo. Spegni il computer, altrimenti rimani tutta la notte guardando serie TV. Chiudiamo qui il discorso, se no rimaniamo tutta la sera discutendo. Vado a rispondere, se no rimane fino a mezzanotte chiamando e così via. Ancora, Cristina Lavinio, ma anche Roberta Caddeo, hanno documentato l'utilizzo frequentissimo del gerundio per indicare un valore continuo di abitualità con sempre o con fisso in espressioni come «Ma cos'è che sta suonando in continuazione? Stanno sempre cadendo, sempre rischiando. Sto sempre correndo da una parte all'altra. Le stai sempre spostando queste medicine. È che lì stanno sempre rimescolando». Oppure «Ieri l'ho vista la partita, stavo fisso tifando il Portogallo. Negli ultimi mesi ti stai fisso spostando da una parte all'altra. È che sto fisso mangiando schifezze, sta fisso bestemmiando» e così via. Ancora, la Caddeo ci ricorda l'ampio ricorso del gerundio nell'italiano regionale di Sardegna in proposizioni rette da un c'è presentativo, cioè in sostituzione di proposizioni pseudo-relative introdotte da c'è presentativo. C'è mio fratello andando adesso, c'era gente aspettando da più di mezz'ora, c'era la spinaccina cuocendo, c'era questa macchina passando e così via. Rinvio al saggio della Caddeo e ai contributi scientifici di Cristina Lavinio e Ines Loi Corvetto che ho indicato nella bibliografia per gli approfondimenti su tutti questi aspetti.
E che dire infine dell'uso del gerundio per indicare un'azione imminente, cioè che non abbiamo ancora iniziato ma che ci accingiamo a fare? Immaginiamo il caso che io mi trovi a casa mia, sto per uscire, squilla il telefono di casa, quello fisso, e l'interlocutore al telefono mi chiede: che fai di bello? E io rispondo: sto andando a Torre Grande. La verità è che in questo caso la mia risposta non indica l'aspetto progressivo dell'azione, cioè il suo svolgersi, bensì indica l'imminenza dell'azione, cioè indica grosso modo il concetto di sto per andare a Torre Grande, mi accingo ad andare a Torre Grande e così via. In questa clip io non andrei oltre, vi do appuntamento al videoclip successivo e allora, come sempre, a si torna a un saluto.